Oh, ciacchi! Adesso si, eh! Grande! Facciamo questo applauso a questa bellissima donna di Bambonello Oh, ci vedi? Va bene che ho il codino, però Bellissimo, guarda Praticamente ero bambino e me lo ricordo così Eh, uguale Sempre, l'hanno invernata Ho un po' di capelli in più Lo scongelano, lo cacciano presente Poi congelano intorno Praticamente è sempre così Ciao Ivan, buonasera Avete fatto un applauso tipo funerale L'ultimo applauso Faccio il chiuso così Quando è morto Quando è morto sopra Ma l'ultimo applauso Qualche cosa se ne ha bruciato a battute le mani Grazie, ciao Benzo Buonasera C'è un faro davanti che non si vede niente Quanti di voi mi conoscono Alzino la mano per capire una cosa Uno Solamente l'uenzo Canamo carusciuti quando si è bruciata a casa mia E' venuto con me la stuta Poi praticamente perché mi dicono sempre Va in televisione che diventi famoso Do cazzo Adesso sto lavorando per la televisione Altre due rate la finisco di pagare Poi lavoro per la lavaggia Noi ci mettiamo d'accordo da subito